bello oh bel pezzo bel pezzo bel pezzo in diretta si ci vuol tutto ci vuol tutto si grande ragazzi grande ragazzi in diretta live un gran pezzo pezzettino ciao benny beccati questo sfighè merda bellissimo uh se lo smogliamo un po' qua bella tanta roba ragazzi tanta roba adesso vediamo se ne becchiamo un altro se ne becchiamo un altro ma non credo anche perché l'ho aperto adesso il cellulare per la live ma è scarico strano vediamo un po' se riusciamo a becchare un altro perché di regola questi qua quando si muovono sono sempre in coppia quando si muovono sono sempre in coppia secondo me riesco a ingabbanare un altro peccato ciao ragazzi scaduto cellulare bellissimo